Hey persone amanti di cartoni animati! Ha detto cartoni? Si Ti trovi ad una festa ed essendo i tuoi standard troppo alti per stare con la gente che esce sistematicamente ogni sabato Uh, che routine monotona Ma troppo bassi da anche minimamente avvicinarti a questa gente Decidi di andare incontro al pane per i tuoi denti Rappresentato da classico ragazzo con barba incolta della quale ne cura la crescita per evitare la faccia da povero pastore che ha là sotto E' una ragazza dal fashion sense che si limita all'eyeliner dello spessore di un dito e la felpa più larga della sua taglia Ma una persona può vestirsi come vuole? Dipende, un altro può pensare come vuole invece Ah, prenderò il silenzio come un sì anche perché il video è mio e tranne che con me stesso non sto parlando con nessuna Gira e rigira si va a parlare di videogiochi perché calcio, drink, vita sociale, famiglia sono utopico così da gente vera E rigira e gira si va a parlare di cartoni perché dignità, autostima, rispetto e cura di se stessi, pure Sapete già come si diventa amici da un decennio a questa parte, no? Devi farti conoscere con roba che la gente non conosce Lo conosci Killabil? No Tu lo conosci Anohanaeneine? No Tu lo conosci Oppa Gundam Style? No Tu lo conosci con Ichiwari Katokusai Mas? Senti, lo conosci Dragon Ball? Oh, Dragon Ball! Sì, guarda! Oddio! Sì! Dragon Ball! Certo, certo! Guarda, io ho provato un giorno l'onda energetica da solo nella mia stanza Che c'è? Pure io! E' bello quanto sia diventata retorica la domanda Chi conosce Dragon Ball? Perché se disponi di vita probabilmente conoscere Dragon Ball poi chi è nato negli anni novanta? Oho! Fratello! C'è c'è uola uola bambem bro Nati 10, no, così BOOM! Mim su Facebook Dragon Ball fast starter pack Giorgio Vanni Laming cards Che costavano un casino Kamehameha e Kamehassu Kamehameha quella la, oltre da sport E SEGUE CON G18 Però ma che faccio adesso con Krilin, vero? Mi sa di strano Bro, fai schifo, cioè insieme a C18 e fai lo stesso effetto di ermione con carotta qua Brutto E a proposito di amori non corrisposti perché spoiler warning non esistono Ma ci risultano mio wifu young'ane Marco? Vada bravo C'è un altro amore Che datemi una T? Tiiiiii Datemi una Utti perché mi secco UTI Tutti Ma datemi un proprio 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 Tutti hanno in comune per uno degli almeno 9 mila personaggi di dramma Lascia dis� iş Ed è l'amore per Vegeta Tutti Ma proprio tutti Amano Vegeta I maschietti poi Mamma mia, Pasqualone avrebbe dovuto mettere una singola action figure di Vegeta in ogni uovo a 30 euro E avrebbe battuto la Lego così Easy Vegeta è così vivo e... Vegeta... Creati un altro account YouTube e mettimi il secondo dislike Che tuttora dopo ere da Dragon Ball ceggetta che ne continui cosplay, ne condivide GIF E maledetta la gioia di vivere, ne posta ancora foto di profilo Non hai bisogno della tua identità, chi sei scusa? Vegeta? No Sai chi però è Vegeta? Vegeta L'unico è solo Vegeta, lui sì che è e tu sì che non Vegeta sconfigge la metastasi Ha scoperto l'America due volte di fila e chi c'era vicino al pargolo sacro? Lui Non serve tanto parlarne perché dove lo metti metti Vegeta ci sta Ma sarebbe stato bello se ci fosse solo un ma Ma ahimè di ma ce ne sono ben più di uno Sono una semplice persona va bene ma utilizzando il potere della logica e del buonsenso ragazzi Ho ragionato più o meno un minuto per constatare quanto il pluripremiato Vegeta sia uno dei personaggi più inetti e plebei Non di Dragon Ball Z Ma di tutto l'apparato cartoni e non Ragazzi fosse solo clickbait sto video me la passerei bene ma stiamo parlando del distruttore delle classifiche dei personaggi più amati Del tatuaggio del fenomeno che Vegeta rappresenta Il mondo lo ama e nessuno neanche sogna di poter contestare quella che è la figura di Vegeta Gesù bambino non ha mai fatto nulla di male ha amato tutto il mondo però c'è gente che dubita che di poco in poco lo bestemmia pure Che sfortuna Vegeta oh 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 sia mai Vegeta non si tocca Vegeta quella maledetta barriera di androide di Tenkaishi 3 sempre attiva Lui la rappe Lui la appre Senta Dragon Ball Il cammino dell'eroe Dragon Ball Z Mi sento divertente Il cammino dell'anti-eroe Apri di cielo C'è Vegeta in the house Questo è quello che la gente ha in testa eh Ed è quello che andremo oggi a smentire perché amici e fra qualche minuto nemici Perché amate sto stempiato manco vostra nonna Quando vi ricompensavo del denaro per il solo essere suo nipote Andrò a spaccare la faccia sto cretino qua usando qualche riga di Wikipedia Niente più lo sto Lo ammett Non ci vuoi ragionamento È tutto già scritto E quel che è peggio è che è tutto già stato visto E non una e non due ma infinito volte Italia 1 ci ha lavato il cerovello con Dragon Ball E quel che è peggio non c'era neanche internet Quando c'erano le pubblicità abbiamo ancora 10 episodi da doppiare Quindi anche se siamo alla puntata 3000 ripartiremo dalla prima che ne dite E cosa dicevamo noi? Niente Noo eravamo contenti Opportunità per rivedere la gesta di Vegeta e Sochi Ma Vegeta chi è? Costa rappresenta che titoli ha? Non c'è bisogno di fare ricerche perché a sta domanda risponde costantemente alla sua bocca Carburata da un ecocentrismo pseudo Lady Gagliano Che ogni canzone deve ricordare che lei si chiama Gaga Lui è il principe di Saiyan Io ho dimenticato Pascoli Per quanto Vegeta abbia sovrascritto la mia memoria Col fatto che lui è il principe di Saiyan Ogni occasione anche quando non ce ne ho bisogno Io sono il power incipe di Saiyan Ti sta per scontrare con il power incipe di Saiyan Signori benvenuti in questo volo Rayanea È il power incipe di Saiyan che vi parla Piccolo Presente Goku Presente Vegeta power incipe di tutta la stirpe Saiyan Compresi filler film e quelli aggiunti in Dragon Ball Super perché esiste l'economia Presente presente Sono qui e sono anche il power incipe di Saiyan Ok Vegeta Oddio Ok Abbiamo capito Sei il power incipe disceso direttamente da suo padre Vegeta Re del pianeta Vegeta Cioè Il suo pianeta Suo padre e lui si chiamano Vegeta Ma che siamo? Ai vichinghi? Che siamo in Sicilia che un nonno muore e maledisce i futuri figli dei suoi figli con il suo nome? Che cos'è? Tralasciando la barbara anagrafe della famiglia di Vegeta Durante la serie veniamo a scoprire che non solo Poohins Ricorda costantemente il suo ruolo in una razza di alieni che la storia si incula solo perché uno di loro si è rotto la testa Ma che per lui è motivo di orgoglio e forza L'avversario deve tremare al suo pensiero che mamma mia Se quello è così forte del suo suddetto Lui chi è? Goku No signori È Vegeta Quel fesso ipocrita di Vegeta Saiyan di qua Saiyan di là A lui di Saiyan non importa niente ragazzi Ripeto Nulla Nulla Non gliene importa di Saiyan L'unico motivo per la quale Vegeta se la canta così tanto della sua razza È che uno sborone sa solo riempirsi la bocca Inutile sintetizzare niente perché Dragon Ball si è visto pure mio figlio E mio figlio non esiste Freezer ok? Ad esempio Quando Freezer temendola Mettine le virgolette Mettine altre Ancora Guarda Ancora Ancora Non hai capito Devono uscire dallo schermo Vai Oh sì Usa un carattere brutto e piccolo Oh sì Questo qua Quando Freezer temendola A forza Dei Saiyan distrugge il pianeta insieme al 99% della sua razza Principe Vegeta che fa? Si mangia un flauto Ma sei babbo? Che stai facendo? Ma che fai? C'è sto vizio che lo chiama Che gli fa Vedi che è esploso il pianeta Freezer ha detto che è cotto un meteorite e sono morti tutti Ti ricordi di Vegeta? Tuo padre Non il pianeta Tuo padre Quello che si chiama come te È morto Amici, parenti, compagni Tutti morti Sono morti tutti Vegeta sono morti tutti Il tuo pianeta è morto Sono morti tutti E lui che fa risponde Ma davvero? No Era uno scherzo Scimmia Certo che è vero Sono morti tutti Sto vizio continua e gli dice Vedi che Freezer ti manda le condolianze Vuoi rispondere? E lui Mamma mia Non lo sopporto No Non voglio rispondere Vedi sta scena da piccolo Va bene E pensai Il grande Orgoglioso E sicuramente non imbecille E paesano Principe Vegeta Nasconde qualcosa Lui sa Della stronzaggine di Freezer E immagina il 101% Che ci sta a lui Dietro la morte della sua razza Giusto? No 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 Amici miei Messa semplicemente Vegeta era un fesso Fin da piccolo Non aveva capito niente Ok? Passano anni di lavori e lavori Sotto Freezer E nella saga di quest'ultimo Doloria gli svela la Oh mio dio verità Che non è stato un meteorite Che tutti avrebbero potuto distruggere Trasformandosi nel pianeta E le scimmie Aprendo la bocca A distruggere il pianeta Ma è stato Freezer Oh Oddio Vegeta perde la faccia qua Ok? Letteralmente Si è cavano a disegnarlo E si incazza come non sempre Dicendo a me non me ne frega niente Dalla mia specie Sono incazzato perché Freezer Si è preso gioco di me Ma Ma evviva l'ossigeno Che sei incazzato per questo Non puoi più usare la scusa di Io sono il principe di Saiyajin No Perché tu la usavi come motivo di Io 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 Non puoi Perché tutta la tua razza Che tu usavi solo per gonfiartelo È stata annientata da quello Con la quale devi Combattere Sai come si chiama questo Principe di Belair? Vicolo cieco Si chiama Questo È un vicolo cieco Uno Sano Di Mente Che effettivamente Tiene alla sua razza Che ogni A santa A frase Deve riportare Se no l'avversario non si annoia abbastanza Dovrebbe almeno preservare la specie No? No No Lui non lo fa Tipo quella volta che Come provato all'inizio della saga di Saiyan Ravish lascia il Nokia 10.000 acceso E Vegeta e Nappa Mica vanno niente No No dai Si pregustano tutta la sua morte E poi dire Hanno parlato delle sfere del drago Oddio Andiamo a prenderle Visto che siamo degli opportunisti schifosi Senza onore E Vegeta Senza razza E Ravish è il primo Saiyan Che ci va di mezzo Quando Nappa che fin da bambino lo accompagnava nelle loro mirabolanti missioni sotto quel gran figo di Freezer Viene sconfitto da Goku In Vegeta intanto fa tutto sempre quello sguardo da Ma cosa? Cretino Dai fastidio ti giuro Cosa fa? Lo lancia in aria E lo disintegra Senti una cosa Poincipe di te stesso e basta Perché mi sa che stanno finendo Per mandare avanti una razza Prendi ad esempio Kakarotto Lui mentre tu venivi violato da Freezer Violava Kiki Ha fatto un figlio Disintegrare La tua specie di cui tu sei Poincipe ricordiamoci sempre Non è salutare E la cosa assurda ragazzi Che tutte queste stupide e disonorevoli idee Che Poincipe ha Non si sa come hanno convinto tutti Che Vegeta sia tutto sto personaggio Il grande Vegeta ragazzi E questo è solo l'inizio della sua parata di delusioni Manca un giorno che conosce Krillin E va vai Gli fotte l'attacco Viene stuprato dai guerrieri Z E che fa? Si ammazza secondo voi? Dando quindi corda al fatto che se un guerriero fallisce Deve morire Come ha fatto il suo compagno Nappa Questo è il codice dei Saiyan Simile a quello dei samurai Nell'antica storia No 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 Se ne va dicendo a tutti La prossima volta che ci vediamo Morire E muore lui Mamma sua ragazzi Che babbo Muore ma non prima di aver approfittato Del trucchetto che se un Saiyan Sta per morire E poi si riprende più forte Facendosi impalare da Krillin Ma stiamo scherzando Ma fai schifo Ma che Esisti E ti fai curare da dende Che è della razza Che tu prima hai sterminato Perché sono tutte seghe Non è possibile Ragazzi assurdo Che poi sta parte Viene subito dopo il suo scoprire Che Freezer Gli ha inculato il pianeta Come a dire Ops ora è scaduta la scuola del po' inci Beh ora mi metto a parlare di questo E del super Saiyan Ragazzi Non dimentichiamoci il concetto Del biondo più famoso del mondo Persino il momento Che dovrebbe essere Il più alto per un Saiyan Quello dell'ascensione alla leggenda La trasformazione del super Saiyan Ragazzi come la tocchi Come la do È fighissimo Vegeta Riesce a spottanarla Goku si eleva a tale potere Grazie al dispiacere E alla furia Causata dalla perdita Del suo miglior amico Che lo rendono un dio Batte Freezer Oh mio dio Figata Vegeta Porca miseria Invece diventa super Saiyan Perché è incazzato Del fatto che non riesce A diventare super Saiyan Ma che hanno rimesso In mercato ciccio bene E gli hanno messo i capelli A spina neri Ma siamo all'asilo E non lo sappiamo Ma ha lo scompartimento Ciucci Vegeta nella sua navicella Ma Napo lo allattava Quando era vivo Ma Freezer lo pagava I noventi Kinder Ma suo padre Gli voleva bene Ma non si sa niente Di sua madre Perché si è resa conto Di tutto Vegeta fa schifo ragazzi Per favore risulterò noioso Ma fatemelo ripetere Perché fa troppo ridere La trasformazione più famosa Della storia degli animi E Vegeta la ottiene Perché non riesce a ottenerla E si cazza E da squiribro ragazzi Non Questa cosa non può esistere È assurdo Vegeta È un bimbo Vegeta è un bimbo E Vegeta riesce ancora di più A sputare Sopra se stesso E tutta la sua razza Facendosi rompere il braccio Dal sogno erotico Di ogni fan di Dragon Ball Dopo averla presa in giro Perché è donna Guarda Dopo tutto l'elenco di scemenze Di cui si è farcito Sto demente Il maschilismo Forse sembra un complimento Sicuro come la morte Che Vegeta meritava Più delle volte in cui è morto Voi tutti starete mentalmente Difendendo il vostro paladino Dell'ingiustizia Con l'ovvietà delle ovvietà L'amore Amici miei Io spero non sia così Perché mi stareste a porgere Su un piatto d'argento Un pasto del quale È meglio che me ne occupo io Guarda Dammi Da E dammi Oh Ok Che Bull mi ha inventato Il motivo per il quale esiste Dragon Ball Va bene Il famoso radar Ma mamma mia Vegeta Non poteva che mettersi Con la persona più malefica Della terra Questa cosa la notai Grazie ai grandissimi Del team Fallstar Sempre per il lavaggio Del cervello di Dragon Ball Che leva tutti i peccati Di sto guasta festa di compleanno Mamma mia pure nelle torte Sei il malantrino Bulma Si è fidanzata Sposata E fatta ingravidare Dall'uomo responsabile Della morte di Yanko Colui che le fece piangere Lacrime acide Durante la saga dei Saiyan Vi ricordate? Cioè questo qua era morto È un buco È una coppia perfetta È giusto che sia così Perché lui si è reso conto Che schifo È schifo Stanno bene insieme Una delle immagini e scene più famose Che hanno come protagonista Sto stolto volante È quella di quando Per il bene di suo figlio Oh che cuoricino È per quello di sua moglie Oh che cucciolo Si sacrifica per salvare la terra Distruggendo Majin Bu Con ovviamente Lui che si incazza Del non riuscire a batterlo Ormai è nato Un filo conduttore della Lui è così E tutti tengono al cuore Questa scena Manco fosse il sacrificio di Gesù Perché niente di meglio Per dimostrare la propria bontà Che sacrificarsi per chi ami Ah come quando hai picchiato Tuo figlio dal futuro Perché volevi che il sale Diventasse perfetto Se non Mr. Po Inciper non aveva lo scontradatto Mettendo in pericolo Tutti il mondo ragazzi Incluso suo figlio Eh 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 sua moglie O quella volta che ha accettato Di farsi tatuare la M di minchione Sulla fronte Perché nonostante tutto Metti sempre il voler sconfiggere Quello che da 30 Saghe Te la mette sotto la coda Ennesimamente Mettendo a repentaglio La vita di tutti È tutto ragazzi La gente con cui È alleato dalla saga di Freezer Tutti È tutto Io ci credo senza dubbi Che in questa scena Lui faccia quello che fa Nella saga di Majin Bu La cosa che ho amato E forse l'unica misera lode A Vegeta È che scontrandosi Contro il male dei mali Senza la minima chance Tra parentesi Non che prima Ne avesse mai avuta nessuna Se non contro i soldati Di Freezer Oh no Oddio Ad set Di potere Vegeta si capacita Che è l'unica cosa L'unico vero motivo Da affiberare Il suo sporchissimo nome È quello di aver ingravitato Una persona E aver mandato avanti Così la vita E particolareggiando La sua razza Di cui lui Si è sempre vantato Ma della quale Non si è mai curato ragazzi E mi fa ridere Perché è buffo questa questione Perché sembra io stia parlando Di tale politico Ok Dei cattivi comportamenti Di tale personaggio pubblico Il fatto è che Vabbè È che tutti siamo Marci nell'anima La gente vera Fa schifo Già lo sappiamo Ok Che noia Ma volendoci un attimo Buttare nel mondo Che noi tutti amiamo ragazzi Quello dell'intrattenimento visivo Videoludico Cinematografico Quello che vuoi Per anni Tutti hanno regalato Un'immeritatissima stima Ad una faccia di culo Che altro non fa Che contraddirsi ragazzi E allo stesso tempo Regnare Nei cuori di tutti I fan di cartoni Dove ci si prende a botte I poteri Vai Vegeta Spara Final Flash Però attento Tiri le mani così Perché se le giri di 90 gradi Sembra simile ad altro Stai attento Vegeta Mi dà fastidio Mi dà Parlarne mi dà fastidio Di Vegeta Lo amano tutti È come quel tizio Che tu Che è diventato famosissimo Tutti lo amano E tu dici È un cretino Un deficiente ragazzi È un pargolo Che spara raggi Quanto sono frequenti Quelle persone amanti Dell'animazione orientale La quale questo vitale Scarnire Iron Man La piattezza di ogni trama E personaggio mainstream americano Soprattutto della Marvel Per poi amare sto cornuto Ragazzi Controllate la vostra miniera di carbone Perché mi sa che qualcuno L'ha allagata Vegeta ragazzi È un grande Il guerriero Povincipe de Saiyan Tante parole E ancora più lacrime Miei cari Dragon Ball fans Anche se c'è da dire Che persino lui Ha avuto la sua vasta gamma Di avversari Rasi al suolo Preparatevi Ad esempio Uomini insetto Bravo Vegeta Un suo Cyberman Bravo Vegeta Kui Bravo Vegeta Bada Però mi entrava senza sensi Perché prima Da go with Vabbè Ti chiedi parli Bravo Vegeta I leccapiedi di Freezer Bravo Vegeta E tenetevi forte Android 19 Bravo Vegeta È un bravo Vegeta Sul serio A parte scherzi Per l'unica Vera buona Decisione L'unica scelta Che gli abbia fatto Concludere qualcosa Come personaggio Mettendola al centro Della vera azione Ragazzi Vegeta Ha preso il suo nome Ci ha aggiunto una T E una O Na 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 nalala...